In un applauso signori in queste sere a Messer Paolo Orzini, nobile del sere, e alla signora che mi luce come stella dei medici, la dolcissima Isabella. Mia signora Isabella, la mia missione è una ed è questa, dirvi, madame Gella, se possiamo cominciare questa festa. Basta un cenno del capo per far sì che ogni spettacolo inizio, voi che siete bella e senza vizi. Perciò muovete il capo, fate un cenno della mano e io della festa sarò vostro sovrano. Messer Bonciolini, mostri la poiana. Ed è tempo di cominciare, andate ad ammirare. Voilà! E sotto questo cielo bello, la poiana è passata per la cruna di un ago e di un anello. Ci furono tre morti e due feriti. Et voilà! E signore state ferme perché facciamo un esperimento ancora più avventato, messer Bonciolini. Ve ne porto altre sei e una è proprio qua. Ne servono altre cinque. Sei intimorito. Ehi, eccolo là. Mie signore, veloce come il vero Vessere, che siete molto serio Avete un ultimo desiderio? Mi torna a casa Il messere impaurito in queste sere Avrà una poiana come parrucchiere Vi sentite calmo? Non lo vedete ma i due si stanno baciando Senza lingua, peraltro Talvolta bisogna sempre controllare E se la poiana è passata tra i due amanti E signore e signora ora Nobili signori sopraffini Lady la poiana Mastro Bonciolini In questo primo spettacolo annunciato nella mia poesia Che era una sfida di falconeria Che era una sfida di falconeria